Il 17 agosto 1896 iniziò, con la scoperta del filone d'oro nel Klondike, la più grande corsa all'oro della storia. Quando nel luglio 1897 due navi, la Excelsior e la Portland, attraccarono rispettivamente nel porto di San Francisco e in quello di Seattle, entrambe cariche di oro proveniente dal Klondike, la stampa ne diede ampia notizia nell'America tormentata dalla recessione. Più di 100.000 cercatori di fortuna si diressero a nord su tre grandi sentieri. La maggior parte scelse lo Skagway, affrontando il tremendo Chilkoot Pass, che poteva essere scalato solo a piedi e doveva essere percorso più volte per riuscire a trasportare tutto il materiale necessario alla sopravvivenza. Furono in pochi a veder realizzato il loro sogno e dei circa 100.000 stampeder accorsi, appena un quarto di loro raggiunse il Klondike. And there's no going back. Highway patrol choppers coming up over the ridge. Hot soup on a campfire under the bridge. Shelter line stretching round the corner. Welcome to the new world order. Family sleeping in their cars in the southwest. Home, no job, no peace, no rest. Well, the highway is alive tonight, but nobody's kidding nobody about where it goes. I'm sitting down here in the campfire line, searching for the ghost of time travel. My sweet Jenny, I'm sinking down here, darling, in Youngstown. Well, my daddy worked the furnace, kept him hotter than hell. I come home from now, I'm working my way to Scarford, a job that suits the devil as well. Well, the taconite coke and limestone fed my children and made my pay. Them smokestacks reaching like the arms of God into a beautiful sky of soot and clay. Here in Youngstown, here in Youngstown, sweet Jenny, I'm sinking down here, darling, in Youngstown. Well, my daddy come on the Ohio Works when he come home from World War II. Now the yard's just scrapping rubble. He said them big boys did what Hitler couldn't do. Nel 1896,
Tre uomini avevano per primi scatenato la febbre dell'oro. Le loro storie finirono così. George Carmack seppe fare investimenti giudiziosi e morì ricco. Skookum Jim morì cercando altro oro al nord. Duggish Charlie cadde da un ponte ubriaco e annegò. Oh.